La cronaca di questi giorni ci parla di aziende che mandano i dipendenti in cassa integrazione perché non possono sostenere i costi dell'energia, ci parla di un mercato totalmente impazzito e in tutto questo la Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia non ha fatto nulla in questi anni per una vera politica energetica degna di questo nome. Noi abbiamo fatto più e più volte proposte per, ad esempio, sostenere le imprese per l'installazione di pannelli fotovoltaici sui capannoni o sulle aree degradate e ci sono state puntualmente bocciate. Oggi si scopre che forse era indispensabile fare qualcosa. Io credo che l'immobilismo della Giunta Fedriga su questo sia vergognoso, che ci sia una grossa responsabilità e che al più presto si deve correre al riparo per fare un vero piano energetico regionale. Come Patto per l'Autonomia, dal momento che stiamo vivendo anche una crisi energetica e il rincaro dell'energia, abbiamo proposto una mozione in Consiglio regionale che affronti questi temi, soprattutto chiedendo un impegno alla Giunta regionale dal punto di vista di intervenire con strumenti incentivanti per le aziende che possono installare dei pannelli fotovoltaici, ma anche istituendo uno staff amministrativo che possa aiutare i comuni e le aziende nella realizzazione di questi progetti, oltre naturalmente a istituire un fondo di rotazione che incentivi queste pratiche.